Diario di un sushi sperdovuto Sì, un sushi travel, ecco Se dovessimo cominciare a bere, non ridurrebbe, diciamo, sta portata fisica E credetta sta cosa? Questo Ah, non lo dico Oh, zi Ma come? Ma perché? Ma non è possibile Ma questo non è una storia, questo tipo andrà a finire da qualche parte Allora dicevo, stavo spiegando, cercavo di spiegare Che quando si va a All You Can Eat Diciamo che di base tu c'è questa cosa che vorresti mangiare fortissimo Però che cosa succede? Se tu mischi, come tutte le persone normali, quello che stai mangiando con qualcosa da bere Della acqua, del vino quello che ha No, va buono Ti riempi molto più da lo genere Cioè, ti affatto questo National Geographic Channel Ma che fa fa? Aria, tu parla Antonello, esci dopo la casa, ti scongiuno Noi ti aspettiamo Noi amici siamo qui, aspettiamo che tu eschi qui con noi Lei cosa pensa di Antonello? Perché mi faccio il fuoco, aspetta Che mi manca molto Vorremmo ogni tanto goliare del nostro presente Tipo stasera, potrebbe essere un'occasione, c'è anche il suo posto Cioè, mi fa dire cosa è andarlo Tanto è arrivato a mangiare Bellissimo Guarda come sono bene E' buono E' buono Mi scredendo E' un voto da 1 a 10 10 Vedi che è provato che il 100% delle persone beve acqua muore Io ancora non lo prendo La vera imbognatura è quella delle migliori Le hai preso benissimo L'importante è saperlo prendere, vai Ma questo non è buono Mangi Ammi te Vediamo Intorno sembra che c'è una pelle di lucetto Cosa vuol dire? Sto tanto mangiando una lucetto? Sì Aspetta, racconta questa Che non lo ho mangiato da me Sostanzialmente ci stiamo mangiando salmone Con sopra salmone E intorno salmone Salmone Cosa ne pensi? No questo io non lo provo voglio Vedi sinceramente Quello piccolo Qui non ha senso Questo è la faccia Metà Il suicidio di un sushi No Pensaci un attimo Pensaci un attimo No Non è buono Ma tu lo stai a sentire? Io no Non mi fido Stai zitto Dentro un fagiolo Di balsar Di balsar Balsar Oh E' chissimo Possiamo fare vedere Aspetta Eccolo Tu lo spostati Ottimo Lei mi ha detto che è un gelato Per me era un gelato E' più Non voglio catarli Quello non è un gelato Ma scusami Quello non è lei Guarda che c'ha pigliato Lo dovresti provare Ma ne mangi un po' pure io Guarda Ne mangio Vai vai Devi dire la verità Ma lo senti un po' più tranquillo Con l'altro dolce Il bignè di salmone Non è mai mangiabile Sono la cosa più buona E non dovresti mai prendere In un ristorante giapponale Meglio del No Meglio del Meglio del Meglio del L'anguillo Ma l'anguillo è normale Ma quel bignè là Per me no Ok fallo adesso Perché c'è la luce sulla testa Vedi guarda Come il tira del video C'ho fame C'hai fame? Non lo sto scherzando Ma guarda che stanno mangiando Questa è la cosa Cioè vi faccio chiestare Che stai in generale Non posso scovere Dove? Abbiamo quattro Come le mucche Poi c'è il lampredotto qua sotto Vai Michele Aprilo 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 a favore di camera Sai che è fritto Sai com'è fritto? Madonna Non è possibile Non cuggeri giù Dalla pompa Guarda che ti metto a fuoco Aspetta Matti Vai Matti Non cuggeri giù Dalla pompa E' la definizione più perfetta mai sentita Da fuori i patate Ha cominciato da quando si avvicina Da 1 a 10 Ovviamente 10 Tu lo sai fare nel 3K Tu lo sai mi sarà tu Ti sono una gran gradiente Io non ho la tettura Ti sono una gran gradiente Io non ho la tettura Tu lo sai fare nel 3K Lo sai fare nel 3K Lo sai fare nel 3K E devi metterlo fra le gengimella Va malissimo Che è legno Siamo arrivati Nel posto nefasto O nefausto C'è la fanta verde Cos'è la fanta verde? Green è mela verde La proveremo in diretta Non c'è la burro birra Cosa ne pensi? Ci sono rimaste un pomato Che c'è dentro? No la mia non c'è Si spenda la luce Baloate che si accende Vabbè sentimo di vomito Di vomito? No no Ma che spesi Madonna mia Quella rosa è di Big Bubbles Quella rosa Voglio dai Vi prego Fa di amicizia Ma questo è Red Bull Questo è palesemente Red Bull aspra Stiamo aspettando tutti Fai un'amela verde Vediamo È verde È verde È verde Fai il fuoco Fai il fuoco Sembra verde Fai vedere al pubblico che è verde È verde È verde Come è bello Che è bello E questo va a cacare Mastica mentre è bello Ma è schifo Ma è schifo Prego Mela verde Mela verde Frizzante Falcone Mi sono andato a ripresa E oggi è proprio Mela verde Mela verde Mela green Come? Fa Bua Suve È buona È buona È buona È arrivata È arrivata Falcone C'è persino Cosa morto a terra Il pisello sauro Se pesa Tu hai il singhiozzo E vuoi che ti passi Basta che chiedi all'altra persona Che cosa ha mangiato il giorno prima E quella persona Gli passerà magicamente il singhiozzo O meglio se l'altra persona ha il singhiozzo Eh sì Tu gli chiedi Cosa hai mangiato Magari due giorni prima Attenzione Incredibile Impressiona Bug Games Come sei bello Piccoli Dillo tu Dillo tu Cosa Cosa Bug Games Devo dire MINGIA GUAIÓ Oggi non gli è piaciuto niente Vai prova Fami vedere Centrifugato Mela Mela Sedano E carona Ma si sente solo sedano No ovviamente Tutti i tuoi Vabbè il seno non si sente Gli uomani Ma che vabbè Cosa Ma che ti ho fatto brutto Sai da me Io che pensavo Che questa cosa fosse frullata bene Invece qua senti proprio Il sedano Che ti entra in gole E ti dice Compa Signor Dinch E ti spulce E ci sono Ma che mi dà lei Va va Che schifo Finino Finino Ce ne è ancora tanto Mi dispiace Esatto Mi dispiace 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 Mi dispiace